a rosario altro pilastro di vallata manc orche volato pur rosario stanc amico sempre umile cortese non ti vedremo più qui al paese e non sappiamo d'estate chi farà la bella festa giù alla pietà ora ricordo e tristemente penso a te che con giuseppe con lorenzo con la passione vera e con l'amore alla cappella dedicavi ore per rendere più agile e sicura la strada che scendeva alla pianura e ogni anno con forza e con coraggio per caposele organizzavi il viaggio come facesti ancora l'ultima volta con quella comitiva ora sconvolta addio rosario a te persona amata ti giunga orla braccio di vallata e mentre voli verso il cielo sereno per il riposo eterno pregheremo